Ciao a tutti, oggi mi duole fare un video di quelli in cui vado un po' a... Allora, diciamocela tutta, la maggior parte delle persone sono brave persone, sono proprietari fantastici, sono persone che se gli dici guarda c'è questa regola, c'è questa legge, fatela, e loro lo fanno. Però poi esiste sempre una percentuale di proprietari che non riesce a comprendere perché una legge, una norma viene fatta e cerca sempre di bypassarla, non capendo che facendo così mette in pericolo altre persone, altri animali. E oggi voglio parlarvi di chi va nei paesi fuori dall'Italia senza passaporto e soprattutto senza vaccinazione contro la rabbia. Purtroppo è un fenomeno che si verifica perché effettivamente comprendo anche la difficoltà di controllo a livello di frontiere. Però oggi in questo video voglio farvi capire che questo tipo di comportamento può creare veramente dei grossissimi problemi. In Italia la rabbia non c'è, o meglio, esistono delle problematiche soprattutto a livello di confine Friuli-Slovenia sulla rabbia, diciamo, silvestre, su alcune volpi, alcuni animali selvatici che possono avere la rabbia. Però fondamentalmente c'è un controllo in quella zona del territorio e quindi gli animali domestici, i nostri cani, i nostri gatti, attualmente noi possiamo avere quella sicurezza, non dico al 100%, però abbiamo questa sicurezza che anche in caso di morsicatura non prendiamo la rabbia che è mortale al 100% se non si è vaccinati. Negli altri paesi fuori dall'Italia, non in tutti, però tutto l'est europeo, il Nord Africa, quindi tutte quelle persone che vivono, che sono originari dell'est europeo e del Nord Africa. Gli Stati Uniti anche loro hanno la rabbia, però lì devono arrivare in aereo, quindi è un po' più complesso. Però tutto il Nord Africa, quindi le persone che vivono in Italia, che sono originari del Nord Africa, ma anche banalmente turisti italiani che vanno magari in Nord Africa, anche magari un mese e mezzo, si portano il cane. E stessa cosa per chi va nell'est europeo. Quando voi portate il vostro cane, o quando prendete un cane e lo portate in Italia, o un gatto, il gatto e il cane devono essere stati vaccinati per la rabbia, perché in quelle zone la rabbia è presente. E quindi cosa succede? Che se voi andate in quei paesi col vostro cane, col vostro gatto, e non è protetto per la rabbia, e avete la sfortuna che il vostro cane viene morsicato da un altro cane, da un altro gatto, e prende la rabbia, abbiamo due strade. La prima è che la prenda là, perché magari siete ancora là, la sviluppi e magari vi morsichi pure voi e morite. Ma ammettiamo che il vostro cane, il vostro gatto la prenda, voi partite magari il giorno dopo, arrivate in Italia, nessuno vi ha fermato, e poi il giorno dopo lasciate libero il vostro cane e il vostro gatto in Italia. Questo poi svilupperà i segni della rabbia, morsicherà magari altri animali, perché qui c'è più concentrazione poi, perché voi andate al parco, andate col vostro cane, i gatti li lasciate liberi e quindi questi trasmettono la rabbia ad altri cani, ad altri gatti, e il rischio poi che questi cani, questi gatti possano morsicare anche noi. Capite che per una cosa piccola come non aver fatto il vaccino per la rabbia create quello che sarebbe un disastro dal punto di vista medico.
visto che molto spesso sento proprietari di cani e di gatti che vanno in Nord Africa, est europeo, dire non la faccio perché tanto non mi controllano, faccio questo video perché sono estremamente preoccupato, molto preoccupato, e spero che questo video venga visto anche da chi controlla nel territorio per aumentare l'attenzione. Invierò personalmente delle mail alle ASL e ai veterinari di frontiera perché sento spesso questa cosa, e le persone, molti sono, anche se non sono stati controllati, comunque la fanno perché capiscono perché va fatto il vaccino per la rabbia. Ma esistono delle persone che sembrerebbe che sono superficiali, non capiscono la gravità, e quindi faccio questo video per dirvi: mi raccomando, non andate in paesi dove la rabbia è presente con i vostri animali se non sono vaccinate. Non portate animali da quei paesi in Italia se non sono vaccinati, se non hanno fatto tutte le cose in modo regolare. Potreste creare veramente morti negli animali, nelle persone. Cioè, voi non vi rendete conto che questa regola, questa legge serve per far sì che voi possiate essere tutelati in questo paese dalla rabbia. La rabbia che uccide ogni anno tantissime persone, rabbia che molti veterinari vanno in Africa a vaccinare animali per cercare di ridurre la rabbia in quelle zone, e voi prendete il vostro cane, andate magari in Marocco senza che sia vaccinato, poi rientrate, magari l'ha presa, la portate, poi andate al parco, cioè, capite che queste cose, no, queste cose sono gravissime, quindi mi raccomando, se avete amici, parenti che ragionano così, mostrategli questo video, ma soprattutto dite: ma sei impazzito, mi raccomando. Spero che questo video vi sia piaciuto, e mi raccomando, se sei finito su questo video, non andare col cane senza vaccino per la rabbia, non portate cani che non sono vaccinati, non fatelo mai, la rabbia è mortale, non dovete sottovalutare cose perché nel vostro piccolo non percepite il pericolo. Fidatevi di chi ha creato un certo tipo di sistema per tutelare la vostra salute, per tutelare la salute dei vostri figli e dei vostri animali. Mi raccomando, un saluto a tutti e alla prossima.